Sibari attraverso di corsa spezzano albanese subito fuori del paese un meraviglioso panorama si affaccia quello della valle del coscile si immagini un piano tutto verde che finisce al mare di qua e di là due catene di montagne verdi alla base grigie di rocce a mezzo bianche di nevi sulle più alte vette i due fianchi picchiettati di paesi e cittadine solitarie il piano sbocca al mare che incontra con un arco di cerchio regolarissimo di 50 chilometri è un mare di un azzurro intenso d'acciaio temperato quasi nero agitato certo in questo momento perché fin da qui si vede l'orlo bianco della mareggiata sulla sabbiosa sponda è una vastità incommensurabile una sinfonia di colori e di linee mi ritorna alla mente l'ingenua proverbiale esclamazione di Hans Grass arrivato in cima al disgrazia dio quant'è mai bella la tua creazione né pur mancano i ricordi che ci fanno pensosi laggiù dove crati e coscile confondono le acque fu un tempo sibari grazie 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 grazie